svegliarsi senza te ha inclinato il tempo, reso macini i miei secondi da uomo, scogli gettati a mucchi tra l'oceano delle passioni e il quieto approdo della fiducia. L'assenza dei tuoi occhi scava un buco nel mio stomaco normale, muto, alla pienezza del guerriero che danza altrove, la ricomposizione di una magia infranta. I signori della seconda attenzione, quali sirene della giusta azione, recitano alle mie visioni da saggio il trionfo di un cuore adulto, deciso apposta per camminare in paradiso. Predare la voglia di te non è cosa da poco, anche per cacciatori nati. Io, apprendista, scandaglio la seconda attenzione che smania da capobranco. Raccatto a morsi la forza, snidata da dietro le immagini che tu, in canto azzurro, colonizzi senza ritegno. L'assenza di te è una nuvola dentata che prende a morsi le mie carni. La fiducia sprazza arcobaleno che l'intento guerriero deve rendere lucenti per divellere le radici oscure, protese a spegnermi il sorriso. Dopo millenni di navigazioni interiori, ancora bramo uno squillo che non arriva a schiudermi le porte del regno. È l'umiltà o l'umiliazione che vuoi in pasto, ingordo capro dell'anima? Fauce spalancata sull'amore, la cui natura ancora disonora. Dirò a Dio che fare senza l'onda azzurra dei tuoi occhi è incombenza da santo. Sarai benedetta e ti vedrò di nuovo sul divano bianco dell'Ikea, sui cuscini di seta venuti apposta da Bali. Stenderai di nuovo l'uragano della tua grazia sul vulcano attivo dei miei fianchi. Ti vedrò di nuovo camminare nuda verso il fuoco. Verrò il nettare distillato dal giardino zen del tuo ventre, sazio come Bacco alla festa del luna.